Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Questa partita di Fortnite ovviamente è già pre-registrata Perché io ogni tanto ovviamente gioco con i miei amici E quando, penso e spero, vengono fuori delle partite un po' più carine Metto il programma a registrare E insomma, come viene, viene È venuta una bellissima partita, quindi mi invito a guardare il video fino alla fine Mi scuso per il fatto che non c'era webcam Però è stata una cosa un po', diciamo, non mi aspettavo che venisse una partita decente Quindi dico, ah, faccio solo partire la registrazione dell'audio e del video E la webcam, vabbè, amen Quindi spero che questi video di Fortnite vi piacciono Sono sicuro che ovviamente non andranno benissimo come quelli di World of Warcraft Però piano piano voglio un po' ampliare il canale Perché non posso tenermi solo e esclusivamente su World of Warcraft purtroppo Quindi non mi dilungo oltre, vi lascio al video Ciao a tutti ragazzi Perché cazzo c'è tutta sta gente che ci ha giocato? Ma cazzo è giocato? Siamo noi che siamo plevei, non lo so Sì, ma io, cioè io l'ho visto giocare Tipo quando andavo alla ludoteca a quattordici anni Ah Qui no, no, quattordici anni, però tipo 6, 7, 7, sì Due pistole grisce comunque qui, eh E 800 scudini Piede scudine Io voglio una pistola, un'arma voglio, non voglio Uno è attrato qui comunque, poi non so Va avanti? No, su sta casa, poi ho pensato, ho visto che ci stava una scappata via Allora, questa casa di merda qua, ehm Non c'è niente, è casa vuota C'è il forziere sopra Due bordo Duppiette Mi sa che stanno qua, Ores, non vado rumoretti A me non me ne frega un cazzo Sì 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 Stanno qui Guarda il camperino Ma Vuoi che ti spiano? No, non mi piace il colpo Qua, qua, vecchio, est Terra Ehm, non lo so Eccolo E' una madonna, ma chi è qui, stu Bamage? C'ha il cecchino, zio Eh, ho capito, ma Cristo, gli stiamo sparando in due Ci dobbiamo sparare a me Sa, un medico E' appoggiato il cazzo in destra proprio Sì, a me mi serve Nel salto dell'orince Che ne sai Sai cantere come cantano le montagne Mi sa che parco pacifico E' abbandonato Eh sì, questo è un check-in Non mi ne lo apprende Arrivo Sa, piano sotto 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 costo Ah, esperto Sto qui No Oh, non scale Fai scale unissimo E' una giostra che va Questa vita Guarda un po' che ha trovato Andreino Il fuciletto d'assalto blu Eccoli qui davanti Due dieci Gira insieme Due gen dove Se fiora più al forziere E' lo sniper Lo sniper o niente Perché tu non devi fai le cazzi Tu ma Eh, se lo distruttano La mina Stava pure da solo Ok Sto pollame Ciao chiambe Figa vecchio Sva punto 8 Oh bene Io penso che tu hai già sparato il cecchino Eh no Col tempo scoprirai Ci son cose Che mai Potrai capire La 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 Pinagoli pendenti Stanno a 150 Ah No bec Potevo eciottarlo So nob C'è capitato di udire In gira di un co Na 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 E' la colte dei miracoli Che cosa è possibile Na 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 Ah io lascio le vende E' comunque non lassù I plebeus Lasciato le vende Ok Eh sì Dove cazzo Stanno Mi sa che è entrato Dentro il palazzo Qui davanti a noi 2.40 2.20 Aspetta che Il rompo così C'è morimo sicuro Infatti sta qui davanti Oh scoperto Lo l'ho un po' Analizzato comunque 3-4 schioppettate C'è una trappola lì C'è una trappola Si attento L'ho visto C'è l'ho evocato Piedere il gius Si è barricato qua dentro Con 30 trappole Guarda che imbecille Sta qui intorno Oh sì Non so Ci stanno LOL Morto? Si L'ho alzato la finestra Signione Non c'è la trappola Ok Guarda che stupido Guarda che stupido Oh Oh porno Oh Quando è gustato Oh Run Da lassù Guarda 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 Oh ma che cazzo è È un orgio Alla dentro Guarda per me L'ho viallato Da dietro Da dietro Da dietro Da dietro Porco Ok Non c'ho un cazzo Per curarmi C'ho un medikit Fra Si io c'ho un jump Saltiamo Saldi i springs Vieni qua da me Vieni Non troppo in alto Stava dentro la casa In mezzo Stava dentro la casa in mezzo al lago Visto Oh dietro a noi Ah no si tu Ui Ui Ehi Amico Non c'è nessuna pietà Porco Gesù dietro Zio dietro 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 Ehi vabbè Lugadi Ma che è qui Tutti qui Tu sei sparito Si ciao Ma scoppia Ma scoppia tutto Era proprio Non esistare Come sperava Stanno attaccati Eh non lo so Già siamo radonati tutti qua Vabbè io ho pure Ti ho BM troppo e scappa Guarda che bastardi Sciacallaggio C'ha la situazione in pugno Sciacallaggio Dio bono E io sono morto perché ho ammazzato quelli Mie puttana No Guarda quello Guardalo Oh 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 LOL Spara pure davanti Spara pure davanti Oh bollo che fai Non hai le spalle LOL Non c'è di colpi Medikit e scudo Visto eh A tenere qui sul lago Pia scudo e medikit Costruisci Ora stupi Fila cille Mi hanno beccato un colpo Costruisci De muro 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 Sopra Merda Sopra Vabbè Già il soffitto Non c'hai Sa qui il coglione pure eh Guardalo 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 LoL Ma che c'hai dici Rida Eh vabbè Senti quell'altro Senti Guarda Oh Ammollazzi No Senti Ah Costruisci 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 Eh Dio buono E' rammasto quello E' rammasto questo E' rammasti questi E' rammasti E' rammasti Quelli in mezzo al lago Ha vinto E' i sciagalli Ha vinto Ma vaffanculo va